Ciao a tutti ragazzi e benvenuti all'interno di questo nuovo gameplay di Rome 2 Total War. Bene, ci troviamo nel 250 a.C., precisamente nella nostra stagione invernale. Allora, vediamo un pochettino quello che è successo. Dall'ultimo gameplay ho fatto andare un po' avanti la campagna di almeno 10 turni, proprio per sistemare un po' la situazione nelle nuove province. Allora, a Pella, come potete vedere, sono riuscito a costruire un nuovo altare, l'altare di Atene, il quale conferisce sicuramente ordine pubblico e più velocità di ricerca. Sicuramente ho creato anche un altro esercito, i figli di Ares, i quali appunto cercano di mantenere l'ordine al di sopra dello zero, in modo tale da tenere la cittadina sotto controllo. Nella provincia Tracia potete notare che ho commissionato una biblioteca Pulpudeva e sicuramente anche un nuovo podere e un tempio, il Bosco delle Ninfe, ad Osseos, ad Anteia. Sicuramente il problema di queste due nuove province è l'ordine pubblico. La cultura ellenica sta aumentando, vedete un pochettino questa sorta di simbolo a ferro di cavallo, il simbolo delle resistenze, home, eccolo qui, 76%. Stiamo migliorando proprio perché anche ho collocato un dignitario da queste parti, una nobildonna, la quale sicuramente è in missione ufficiale nella provincia, dà influenza culturale e per adesso sta amministrando l'impero in modo tale da aumentare le entrate. Perfetto, l'esercito è completamente ripristinato dall'ultima battaglia, la provincia di Osseos è governata dagli dei della guerra, però l'unico problema è la mappa politica. Allora, diamo un'occhiata. Innanzitutto, ok, io penso che possiamo passare il turno ormai, perché ormai non stiamo commissionando più niente, credo che possiamo andare avanti. Allora, passiamo il turno così spieghiamo un po' la situazione. Allora, Sparta, che è alla nostra sinistra, proprio a occidente, ha dichiarato guerra ai triballi qui a nord. Io non ho accettato la guerra, quindi non sono entrato a fianco dei nostri triballi, proprio perché c'erano particolari problemi nella posizione strategica delle truppe spartane. Bene, Sparta aveva collocato due unità tipo su questo fronte dove c'è la nostra Alessandra, e anche da questa parte poteva conquistarci Pella. E siccome avevo proprio le due province da poco conquistate, proprio le nostre due province nella Tracia, dovevo sicuramente mantenere l'ordine pubblico nella norma, perché gli schiavi potevano sicuramente prendere vantaggio e conquistarci definitivamente. Intanto Ginnasi completata, un nuovo suddito pronto davanti al re. E quindi ragazzi, non sono entrato in guerra insieme ai nostri triballi, abbiamo per adesso sempre un patto di non aggressione, quindi attenzione, perché Sparta è sempre, come dire, nutre ostilità nei nostri riguardi, però la nostra Alessandra sarà in grado di scoprire qualcosa. Mandiamola in avanscoperta, vediamo quello che c'è qui, vediamo un po'. Alla rissa non c'è proprio nulla, perché sicuramente si stanno concentrando per lo scontro qui nel nord. Il problema è che proprio una fazione strana, ovvero i Geti, eccola qua, ci ha dichiarato guerra. Atene ci ha seguito in battaglia e quindi sicuramente possiamo stare tranquilli da questo punto di vista. Abbiamo un pochettino incementato i rapporti con la nostra grande Atene, è stato fedele, è stato cliente. Quindi i Geti si ritrovano ragazzi proprio da questa parte. Vedete un pochettino, in questa sezione si ritrovano appunto i nostri triballi. I Geti si ritrovano proprio al di là di questo fiume e potrebbero darci fastidio, quindi staranno organizzando qualcosa. La cittadina più colpita potrebbe essere Pulpudeva. Io ho per adesso una discreta situazione finanziaria. Dovrei innanzitutto rafforzare anche a Pulpudeva le milizie. Innanzitutto vediamo il suddito nuovo. Allora, Aclepiade, un sacerdote mendicante arrivato da Delfi, comunica con enigmi, usa divinazioni strade, farfuglia malauguri presi dall'oracolo. Le sue parole preoccupano la gente. Verifica le storie per confermare la validità delle sue parole. Screditalo, invia i tuoi fidati rabumanti a contraddire e screditare le sue menzogne. Affrontalo, quest'uomo parla lingue sconosciute ma le sue parole confuse diffondono paura. Devi screditarlo davanti a tutti. Cosa facciamo ragazzi? Invia i tuoi fidati rabumanti a contraddire e screditare. No, lo affrontiamo direttamente e vediamo un pochettino cosa succede. Nel prossimo turno avremo il resoconto. Sono sempre stato sfortunato in queste scelte, però vediamo un po'. Con la ricerca come dire, ho affrontato il campo della filosofia per aumentare l'ordine pubblico, la ricchezza delle nostre province, e adesso vedremo un po' dove lanciarci. La ginnasi l'abbiamo ultimata, la quale conferisce l'area di combattimento e il campo di esercitazione. Vediamo un pochettino. Insediamento militare. No, io direi di lanciarci nella costruzione. Crescita per turno in tutte le province. O addirittura economia, gestione della terra, ricchezza dell'agricoltura. Potrebbe essere utile. Però, vediamo un po'. Sì, potremmo lanciarci appunto nella nostra economia. Ok, gestione della terra. Perfetto. Vediamo un pochettino da queste parti.
abbiamo un'ottima flotta, il prescelto di Poseidone. Questa flotta dovremmo potenziarla leggermente, ragazzi. Allora, mancherà ancora un po' per la prossima, come dire, per la prossima espansione della Macedonia. Io direi di spostare questa flotta in Tracia magari, proprio perché abbiamo un bel porto e al più presto, appena abbiamo appunto la possibilità, convertiamo questo porto in un cantiere navale, in modo tale da riuscire a governare meglio questa zona di mare, visto che sicuramente ci saranno delle battaglie da questa parte, nell'Oriente. Quindi intanto io direi di attendere con questa flotta da queste parti, perché se usciamo dal porto, vediamo, 7. Perfetto, io direi anzi di utilizzare la marcia forzata e portare la flotta ad Anteia. Una flotta discreta, sono semplici schermagliatori, però tra qualche anno possiamo sicuramente commissionare un nuovo cantiere navale. Allora, ad Ossios non voglio migliorare il podere proprio perché il prato potrebbe darci dei cavalli molto più veloci ad Ossios, però sicuramente anche la fattoria potrebbe essere utile, però meglio non spendere questi soldi inutilmente. La cosa davvero importante sono le caserme di Olosideros, le quali conferiscono cavalleria cittadina, sarissa, picchieri e guerrieri artigiani con ascia. Quindi dobbiamo riuscire a lanciarci verso questo obiettivo. Lo costruiremo a Pulpudeva, però attenzione, intanto cerchiamo di reclutare un po' qualche nuova unità per rinforzare sempre questo esercito. Allora, vediamo un pochettino, un'unità di picchieri di leva in più, Opliti ne abbiamo abbastanza. Ok, questo esercito possiamo addirittura lasciarlo così. Per quanto riguarda invece quest'altra unità, gli dei della guerra, io direi di mettere magari qualche altro Oplita, eccolo, perfetto, in modo tale da essere un pochettino più difensivi. Bene, per quanto riguarda la tassazione però siamo per adesso al minimo, proprio perché voglio mantenere l'ordine pubblico normale. Adesso lo aumenteremo gradualmente, vediamo un po', così può andare bene. Ok, 8 per turno, potrebbe essere ottimo, anzi io direi di mettere per adesso un pochettino più in basso, in modo tale da velocizzare il processo di ripresa dell'ordine pubblico. Beh ragazzi, passiamo il turno e vediamo un po' cosa accadrà nell'anno successivo. E bentornati ragazzi nel 248 a.C. Allora, enigmi e divinazioni. Dall'ultima scelta siamo usciti vincitori. Si confonde e contraddice velocemente. Allora, la gente adora lo spettacolo e dimentica presto le sue parole di malaugurio. Ah, giusto. Buon auspicio, +2 all'ordine pubblico per turno. Fantastico. Allora, sicuramente è stato un evento positivo. Popolazione ispirata in Macedonia, canta le lodi e sicuramente ci conferirà 6 crescita per turno e 8% pressione fiscale. Allora, rapporto di costruzione, una biblioteca e il bosco delle ninfe. E inoltre anche 2 nuove unità reclutate. Allora, 17 punti per turno, è un'ottima notizia. Abbiamo abbastanza soldi, questa unità navale la portiamo ad Anteia e questo esercito io lo porterei ragazzi a Pulpudeva, proprio perché la città è un pochettino più mirata anche, così riusciamo a migliorare la situazione. Andiamo avanti perché ho paura per quanto riguarda questa sezione dei geti, no? Ok, in Macedonia stiamo migliorando, penso che il tempio di Atena lo possiamo costruire solo ed esclusivamente dopo le nostre nuove caserme di Sideros. Eccole qua, questi nomi un pochettino strani, non riesco mai a leggerli. Allora, 3 turni 1600, vediamo un po', 18, ok ragazzi, penso che possiamo aumentare anche le tasse, vediamo come va qui, 0, però abbiamo 78 punti positivi, quindi vanno bene. Vediamo di evitare anche una tassazione troppo elevata. Intanto penso che possiamo andare bene con la diplomazia, vediamo se possiamo stringere un accordo commerciale con la Bitinia. Purtroppo sono davvero delle teste calde questi, moderata, ma rifiuteranno ragazzi, cosa sapevo io, perché sono proprio strani, sono in guerra con il mondo intero, però vediamo un pochettino. Qui vediamo, la Darsena non si può neanche costruire, però avevamo detto di collocare le nostre caserme di Olosideros. Allora, siamo riusciti a collocare finalmente le nostre caserme di Olosideros, quindi sicuramente avremo l'opportunità di essere molto più rapidi nell'arruolamento. Allora ragazzi, io dico che è arrivato il momento di passare il turno, abbiamo solo 3 unità di cibo, la nostra grande amica sta sempre continuando a fare il suo lavoro, qui, perfetto, quindi la nuova flotta è qui. Da queste parti ritroviamo il nuovo esercito, penso che un'altra unità non la possiamo reclutare, adesso rimuoveremo la marcia forzata al prossimo turno, qui va tutto abbastanza bene, passiamo il turno. La campagna si sta evolvendo abbastanza bene, anche se in questi ultimi tempi ha avuto dei problemi nel gestire bene la questione degli schiavi, perché avete visto, dopo che abbiamo conquistato le nuove città, gli schiavi si sono, come dire, un pochettino rivoltati contro, però adesso li stiamo mettendo sotto mano. Allora,
Potete vedere anche come a Naissus, là in alto, non ci sono più unità. Ah, ecco, attenzione, già iniziano a farsi vedere i primi rompiscatole. Vediamo un po', ecco che... No, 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 non mi dire che colpisce l'ordine pubblico la cosa che sto costruendo da tanto tempo. Arriva qua una dannata. Vediamo, addirittura guadagna, sicuramente avrà fatto qualcosa di positivo. Nemico ferito, un agente nemico è stato scoperto e sicuramente è ferito mentre cercava di scappare. Una sovversione, ha brutalmente attaccato e devastato il tuo insediamento. Alcuni schiavi hanno approfittato del caos e sono scappati, addirittura. Una missione, vediamo un pochettino. Ricerca una tecnologia, costruzione, lavori pubblici, meno 15% alla costruzione. Perfetto, vediamo quello che è successo. Attenzione, ci ha incendiato tutto. Maledetta, maledetta, è stata ferita. Allora, guardate quanto ci ha rallentato. Vediamo che possiamo fare. Allora, è un campione, magari possiamo tentare un assassinio. Quanto costa? Mamma mia. Allora, intanto dobbiamo riprendere tutto, dobbiamo riparare tutto. 400... 600, maledizione, qua non ce la facciamo neanche. Su questi 351 possiamo ucciderla. Vediamo, assassinio, provocazione. Un 36%, ragazzi, dobbiamo provarci. Dai, la fortuna dalla nostra parte. Speriamo, a cavallo di un grande levriero di razza. Nemico ferito, l'abbiamo tolto dalle scatole. Grande, grande amica. Perfetto, purtroppo ci hanno rallentato, ma sicuramente sono cose che succedono, non può andare sempre tutto rose e fiori. Allora, un grado aumentato per la nostra amica, rendiamola sempre più abile. Allora, vediamo. Purtroppo da questa parte non può andare bene. Amministrazione e esattore delle tasse. Ordine pubblico, migliore, quindi una migliore abilità nel governare quindi delle questioni amministrative. Allora, in Macedonia sta andando tutto per il meglio. Da questa parte la nostra spia darà un'occhiata alle nuove armate spartane. Vediamo come va. Vediamo. Ah, eccole là. Potete vedere che la situazione è davvero ottima. Ci sono... davvero non hanno problemi di ordine pubblico. Però sicuramente devo dare un'occhiata a queste parti, perché ci saranno i due eserciti che si contenderanno quindi il valico da queste parti. Bene ragazzi, dopo questa azione degli avversari mi sa che siamo stati rallentati ancora per un anno e dobbiamo necessariamente passare il turno, perché appunto non abbiamo più possibilità di far nulla. Intanto vi ricordo che qui c'è stata una bella battaglia, quest'icona appunto la indica. Quindi passiamo il turno e vediamo un po' cosa accadrà. Allora, ricerca completata. Siamo riusciti a ottenere un buon terreno, non si prende cura di se stesso, ha bisogno che lo facciano molte mani. Sicuramente hai completato un processo tecnologico e abbiamo ottenuto vantaggio sui nostri rivali. Allora, vediamo di lanciarci adesso nella sezione della costruzione, come appunto detto la nostra vecchia missioncina, e vediamo un pochettino. Sovrappopolazione in Macedonia, è una città che sta vivendo un grande periodo di tranquillità, anche se l'ordine pubblico ancora è negativo, però possiamo espanderla spendendo 6 punti di cibo. Entreremo in una sorta di carestia, quindi è meglio aspettare. Allora, vediamo un pochettino. I fuochi di Efesto ritorneranno nella normalità. A breve verrà ultimata anche la nostra caserma. Ripariamo questa vecchia biblioteca. La nostra flotta vedrà di mantenere un assetto normale. Qui la situazione è tranquilla, stiamo recuperando punti di ordine pubblico. La nostra grande amica, vediamo un pochettino. Se attuassimo questa amministrazione sicuramente perderemmo punti di movimento, quindi meglio avanzare verso il territorio dei Geti e vedere un pochettino cosa nascondono vicino a Allo. Ah, ecco. Oh, mamma mia. Allora, ateniesi, i nostri ateniesi chiamati alle armi, ragazzi. Vediamo un pochettino se riescono a vedere un po' cosa fare. Vediamo se possiamo vedere meglio le loro unità. Dobbiamo impostare un obiettivo militare. Allora, più che altro abbiamo impostato questo bell'esercito in modo tale da avere aiuti da parte dei nostri amici nel sud. Hanno un ottimo esercito, i nemici di Circe potrebbero darci un'ottima mano. Allora, i figli di Ares, vediamo un pochettino se possiamo reclutare qualche altra unità, magari un'altra unità oplitica, perfetto, perché sicuramente prenderanno d'assalto Pulpudevo o addirittura quest'altra cittadina da questa parte. Le nostre forze non sono molte e quindi dobbiamo sperare anche nell'aiuto dei nostri alleati. Le nuove entrate si fanno sentire. Purtroppo una cattiva notizia. Vediamo un pochettino se è vero. Ecco, appunto, le truppe spartane hanno ottenuto una grande vittoria. Vediamo se qui nel valico c'è qualcosa di strano. Vediamo. E addirittura altri eserciti spartani che potrebbero completare l'opera sui nostri triballi. Vediamo di avanzare intanto con Sparta.
la situazione non è proprio delle migliori, potete vedere. Però rispetto a prima stiamo migliorando, vedete, trattati con Atene e così via. Però ragazzi, potete ben notare che sarebbe stato meglio se i nostri grandi amici tribali si avessero vinto appunto questa guerra. Sicuramente se avessero vinto questa guerra avremmo avuto ottime opportunità di ottenere anche la nostra fetta di torta lì nel contesto appunto del Peloponneso. Però ovviamente tutto rimane in aria. Vediamo un pochettino. Siracusa, addirittura. Vediamo i Geti, quello che vogliono fare. Eccoli che avanzano. Ancora non mi dite che rovinano di nuovo la nostra città, che rompiscatole. Dopo tutto... Ancora, maledizione. Ci bloccano proprio l'economia questi dannati agenti. Vedete un pochettino? Adesso vediamo cosa possiamo fare. Invece adesso di spendere questi soldi per riparare, utilizzeremo i soldi per dare un pochettino fastidio ai nostri nemici. Ancora, un agente nemico è stato scoperto mentre agiva, è stato ferito mentre cercava di scappare. Gli alleati confermano l'obiettivo di guerra. Tentativo di sovversione, quindi hanno fallito nel provocare la rivolta, quindi andate a quel paese. La nostra grande Alessandra procederà verso nord e tenterà di fare qualcosa. Allora, vediamo un pochettino cosa possiamo fare noi qua. Disordini, diffondi tensione culturale, aumenta la penalità dell'ordine pubblico, però hanno un ordine ben saldo. Corrompi i mercanti, ostacola il commercio nell'insediamento, propaganda culturale, lo zelo, diffonde la tua cultura. No, non mi piace questa sezione. Dobbiamo far agire il nostro assassino, la nostra grande Alessandra. Con questi soldi Pulpudeva, vediamo un pochettino. Qui non possiamo probabilmente far nulla. Allora ragazzi, dobbiamo concentrarci nella sezione militare. Purtroppo dobbiamo attendere 3 turni prima delle nuove caserme. Qui io migliorerei ancora l'ambito dei tiratori e anche una nuova unità di picca. Con queste 600 unità vedremo di corruzione, corrompi i funzionari locali e diminuisci così il carico fiscale. I disordini nel governo lasciano gli insediamenti locali vulnerabili alle azioni degli agenti autoritari. Potrebbe essere utile, però vediamo invece con il nostro generale assassinio. Poche probabilità. Disordini, comando fuorviante, riduce l'astuzia, danneggia autorità, riduce l'autorità del generale, minacce, distruzione. Vediamo un pochettino invece da questa parte. Con la nostra grande Alessandra sappiamo benissimo le sue grandi abilità, quindi portiamola un po' più avanti. Allora, io direi di rientrare magari in città dopo aver creato un po' di disordine. Vediamo, corrompiamo i mercanti e creiamo un pochettino di confusione con il loro commercio. Vediamo un po'. Ferita, no, il tuo agente è stato ferito mentre era in azione, non ci voleva questo, vabbè, purtroppo, vabbè, anzi che non l'hanno ammazzata, però sicuramente riusciremo a riprenderla tra qualche tempo. Vediamo un pochettino con 427 unità d'oro quello che possiamo fare. Io direi ragazzi di attendere un attimino. Magari andiamo a reclutare un'altra unità. Anzi picchiare. No, io direi ragazzi che è arrivato il momento di passare il turno. Forse è meglio. Non possiamo fare, mi sembra, nulla. Quindi aspettiamo e vediamo un po' come andrà nel prossimo anno. E attenzione, un campione nemico ha attaccato senza pietà le pattuglie della guarnigione e ha causato molti feriti. Intanto abbiamo completato la missione e una nuova ricerca, lavoro tassa. L'accordo commerciale è stato sciolto con i tribali proprio perché questa fazione è stata distrutta, la nostra unica speranza. Ragazzi, veramente, se Sparta ci dovesse attaccare e contemporaneamente ci dovessero attaccare anche i Geti, non saprei proprio cosa fare perché saremmo proprio braccati da tutte le parti. E poi, sapete, Sparta ha un esercito sicuramente più potente del nostro, in compagnia anche questi barbari, non saprei proprio come concludere la campagna in positivo. Però ancora sicuramente non preoccupiamoci perché la situazione è questa: la popolazione è incoraggiata in trace e questo sicuramente è un bene. Vediamo se possiamo togliere dalle scatole questa dannata manipolazione, coercizione. Vediamo se abbiamo più probabilità nell'assassinio. Allora, abbiamo più probabilità nella manipolazione con una coercizione, raggirando l'agente prescelto e tentando appunto di porlo dalla nostra parte. È appunto un campione, quindi ha la meglio sulla nostra spia. Però speriamo ragazzi nella fortuna. Attenzione, vediamo un pochettino per favore. Agente nemico ostacolato, eppure i suoi progressi sono stati rallentati. Almeno per il prossimo turno si sta ferma. Lanciamoci ragazzi nella ricerca militare. Adesso abbiamo ultimato la sezione civile per un attimo. Io direi di potenziare adesso, vediamo un pochettino, le tattiche di guerra, il morale per le nostre unità e il poligono di tiro. Potrebbe essere davvero molto utile. Allora, vediamo. La nostra amica è fuori uso per adesso. Abbiamo difficoltà economiche per adesso. Potete vedere
Stiamo perdendo dei soldi per quanto riguarda l'arruolamento delle truppe, però questo è importante. Vediamo un po'. Allora, con la Bitinia io vorrei stringere un ottimo accordo commerciale. Speriamo, ragazzi. O anche un transito militare. Che cosa dite, ragazzi? Vediamo un po'. Proprio rifiutano l'offerta. È una popolazione davvero molto possente. Hanno eserciti grandiosi. Potrebbero essere davvero utilissimi nel nostro combattimento. Purtroppo non abbiamo altri amici a cui chiedere qualcosa. Vediamo un po'. Potete vedere che sono tutti indifferenti. Vediamo se con la nostra Atene possiamo ricevere aiuti. Vediamo se si muovono, ragazzi, contro i nostri nemici. Intanto con Sparta vediamo se possiamo fare qualcosa, magari portarla dalla nostra parte. Ecco, siamo meno 36, magari un patto di non aggressione. Ancora maledizione, basso. Vediamo un po', transito militare ancora basso. Non possiamo proprio incementare i rapporti. Vediamo un pochettino, proprio nulla. Quindi mi sa che dobbiamo rimanere per adesso così. Cerchiamo di far calmare le acque. Da questa parte credo che è meglio attendere. Queste unità forse ci serviranno un po' più a nord, però per adesso l'ordine pubblico deve essere mantenuto. Allora, ragazzi, per adesso è un pochettino una sorta di guerra fredda. Teniamoci quelle 1000 monete in tasca, perché ci serviranno per cambiare le nuove unità a Pulpudeva. Sono sicuro che a breve arriverà una nuova battaglia. Sicuramente saremo braccati a Pulpudeva da un'ondata di barbari, quindi attenzione a come ci muoviamo. Guardate un po' degli eserciti che ha la Bitinia e neanche ci vogliono aiutare. Vediamo, speriamo anche in Atene, ragazzi. Anche se un po', come dire, inaffidabile. Però, ecco, attenzione, un nemico ferito. È stato scoperto mentre agiva. Intanto agente ristabilito. La nostra nuova nobildonna, eccola qua. Attuiamo la nostra nuova sezione dell'amministrazione per recuperare qualcosa. Popolazione motivata in Tracia. Intanto vediamo se possiamo eliminarla. Un'altra manipolazione. Cos'è campione? Questo campione sta intraprendendo azioni di guerriglia addirittura. Vediamo un po', un'altra coercizione 26% con 475 monete. Attenzione, il colpaccio ancora ostacolato e bloccata per un turno. Perfetto. Qui abbiamo ultimato la nostra. Un turno, ragazzi, manca solo un turno. Intanto il porto, vediamo se possiamo ultimarlo a breve. I nostri cavalli di razza. O il grano potrebbe essere molto utile. Quindi 913 per il grano. E poi cercheremo di migliorare la nostra provincia Pella, la nostra cittadina Pella in Macedonia. Con questi soldi io direi di non reclutare nuove unità, perché le recluteremo più avanti, quando arriveranno le nuove armi. Qui non possiamo creare nulla. Vabbè, non cambia niente tra questo porto e l'altro, quindi è inutile spendere dei soldi in più. Potete vedere, sono esclusivamente la stessa cosa. Però forse non è disponibile per la nostra azione. Vabbè, lasciamolo così per adesso. Qui vediamo come va. Va bene, possono andare discretamente. Scusate, ragazzi, se ci sono un po' questi momenti di stallo, però sono importanti per descrivere poi il futuro della nostra fazione al termine di questo periodo. Quindi attendiamo la prossima annata. Dobbiamo essere davvero molto felici che questi geti non ci stanno attaccando. Ci stanno dando appunto la possibilità di sistemare l'ordine pubblico nel nord, anzi nell'est, e ci danno anche la possibilità di prepararci a una grande guerra. Potete vedere che adesso abbiamo scoperto le nuove armate. Io allora vorrei capire i picchieri e i picchieri di leva, la differenza. I picchieri di leva e i picchieri sono i picchieri leggermente più forti, quindi io direi di convertire tutte queste unità a destra di nuovo. Addestramento non disponibile. Come no? Possiamo, no, perché non possiamo convertirli? Va bene, allora io direi, ragazzi, di creare quindi dei picchieri al posto dei nostri picchieri di leva. Ma qua possiamo creare qualcosa, per esempio? Perfetto. Anzi, io direi questo esercito lo lasciamo così. Creiamo un secondo esercito da questa parte, in modo tale da offrire supporto all'altro. Allora, abbiamo dei picchieri per adesso. Della cavalleria potrebbe essere utile. La cavalleria sarissa è una cavalleria che ha molta più carica di quella cittadina, però ha meno difesa. Io creerei quindi una cavalleria, 2 cavallerie cittadine e una sarissa. E inoltre attenderei il prossimo turno per creare 3 unità di questi picchieri nuovi. E toglierei quindi un picchiere di leva. Eccolo qua. Ne leviamo uno, ragazzi. E nel prossimo turno, anzi, ne leviamo 2. Così. E creeremo 3 nuove unità di picchieri nuovi. Quindi anzi 2, perché nel prossimo turno avremo 1200 unità d'oro. Con questa spia non possiamo fare niente, perché anzi forse sì, qualcosa. Manipolazione, purtroppo i soldi non ci bastano. Maledizione. Quindi dobbiamo per forza attendere qualche altro anno. Intanto la dignitaria la spostiamo un po' più in qua. Purtroppo i suoi soldi non ci sono più. Vediamo un po'. Va bene, la spostiamo un po' più in qua. La nostra Alessandra entrerà un attimo nel territorio nemico per vedere quello che sta succedendo. Stanno armando. Le baliste daciche, maledizione. Quante 6 baliste daciche ci darebbero fastidio. Quindi cavallerie pronte, ragazzi, mi sa che dobbiamo andare alla ricerca anche delle armi d'assedio, perché così proprio non possiamo continuare. Allora, stiamo ricercando quindi questa sezione. Vediamo un po', officina dell'ingegnere. È proprio qua l'officina dell'ingegnere. Ormai stiamo ultimando
questa parte, però ci servirebbero, maledizione. Quanto occorre? 4 turni e qui 5, davvero tanto, quindi è meglio concentrarci sulla fanteria. Bene, allora, 353 soldini, dobbiamo per forza attendere. Pelasti, maledizione. Niente ragazzi, mi sa che dobbiamo proprio concentrarci su quest'ambito. Allora, io utilizzerei molto le cavallerie ragazzi, quindi sicuramente possiamo essere avvantaggiati sul computer. Allora, da questa parte creeremo immediatamente 3 cavallerie al prossimo turno e anche 3 picchieri, sarebbe davvero ottimo. Poi magari un'altra unità oplitica. E questi guerrieri con ascia che hanno di speciale? Danno tantissimo danno, portata come dire, una discreta portata. Però qualche unità di questa ci sta al posto dei nostri frombolieri, potrebbe essere utile. Quindi per adesso ragazzi passiamo il turno. Misteri Lusini ragazzi. Allora, i Misteri Lusini sono appunto una sorta di festa che avviene qui in Macedonia ogni tot anni. Infatti questa schermata, questa nota mi è apparsa anche in altre circostanze. Comunque i Misteri Lusini conferiscono influenze elleniche e anche ordine pubblico, è una cosa positiva. Sicuramente la popolazione è ispirata ancora in Tracia, questo è sicuramente l'evento più positivo che ci poteva capitare. Tentativo di sabotaggio a Pulpudeva per quanto riguarda un altro agente nemico, un altro tentativo di sovversione, una fazione distrutta, i parti, il furiere ci fa notare le nuove armate, un tratto acquisito per il nostro generale e addirittura una nuova fattoria, agente in incognita scoperto. Allora, vediamo di eliminare questo maledetto che sta arrivando. Ecco, al livello 1, spada nascosta, un 44%. Dai ragazzi, dobbiamo avere anche un po' di fortuna, perché senza fortuna non si va appunto in nessun posto. Vediamo un pochettino. Assassinato, finalmente, grande la nostra amica, via dalle scatole. La nostra grande ragazzona forse riuscirà ad eliminare anche questa dannata. Un po' di maledizione. Un po' di manipolazione forse ci sta, un 16%, però questi soldi sono importanti, non possiamo buttarli via così. Quindi per adesso, Alessandra, ok, qui le picche, una purtroppo, cavallerie per adesso 3 vanno bene, 1, 2, 3, ok. Vediamo un po' qui, la nostra Alessandra la rendiamo sempre più abile magari nell'attacco. Assassinio, trovo un traditore, ottimo. Nuovo tratto, quanti anni ha Alessandra? Vediamo un po'. 61, una vecchietta con il bastoncino. Allora, qui io direi di reclutare un altro agente, se ce la facciamo. Purtroppo, ragazzi, i soldi scarseggiano. Sono quelli che sono. 25. Vediamo un po'. Magari possiamo andare a fare razzie da questa parte. Con la nostra nuova imbarcazione, ragazzi, se riuscissimo. Non credo che hanno delle unità, come dire. Questo deve essere una specie di canale. Qua chi c'è? Ancora Sparta. I Geti credo che hanno esclusivamente... Quante province hanno i Geti? Vediamo un po'. Allora, hanno esclusivamente una provincia, Petrodava, probabilmente è in guerra con i Geti. Vediamo se è vero. I Geti, no, sono esclusivamente in guerra con noi. Questi ragazzoni qua su, niente, proprio. Atene come sta andando? L'avete ragazzi, perché io vi ho assegnato un obiettivo di guerra, perché non volete venire a darci una mano? Attenzione, come obiettivo di guerra principale c'è questa zona, dovete venire a darci una mano immediatamente. Eccolo qua, appunto, questo esercito. E vediamo un pochettino. I lancieri sicuramente sono molto meno abili dei nostri. La nostra grande amica la lasciamo qui a maturare i nostri interessi. Bene ragazzi, credo che è arrivato appunto il momento di passare nuovamente il turno. Scusate appunto se passiamo continuamente, però è importantissimo. Qui dobbiamo attendere il prossimo turno per reclutare appunto delle nuove unità. Ancora un'altra sovversione, un campione nemico ha attaccato senza pietà le nostre pattuglie e cause naturali e il nostro ammiraglio purtroppo è morto. Gli alleati confermano l'obiettivo di guerra ma ancora non si muovono. Perché non si muovono? Intanto un nuovo generale, Zelo, vediamo un po', questo è interessante. Allora, danno inflitto, però potrebbe essere utile per le unità di terra. Quindi vediamo un pochettino. Vediamo. Questo potrebbe essere utile. Eccolo qua. Magari con un'imbarcazione d'assalto. Essere d'assalto. Perfetto. Vediamo di crearla. Ottimo. Allora, per quanto riguarda la nostra sezione, possiamo vedere che in Macedonia ormai la situazione è perfetta. Fiorente. Nella nostra sezione principale della città di Oseos vedremo di reclutare altri picchieri, come vi avevo detto. Appunto 1 e 2 unità. Questo esercito potrebbe essere un ottimo esercito di supporto. 4 picche, anzi 5 picche, un'unità di opliti. Adesso creeremo un'altra unità di opliti e un'unità appunto di guerrieri agriani con ascia. Saranno sicuramente utili.
nel successivo attacco della cittadina di Malva. Quindi ragazzi, il nostro dignitario sta continuando a maturare i nostri interessi, la nostra Alessandra la spostiamo nel territorio nemico per vedere un po' quello che succede e iniziare un po' a danneggiare. Voglio vedere se hanno solo questi due eserciti, vediamo. Ecco, a quanto pare ne hanno solo due eserciti possenti, arcieri, schermagliatori traci, le classiche truppe barbare. Comunque ragazzi, sicuramente abbiamo due eserciti anche noi belli possenti, truppe arruolate, le truppe di Alessandro Magno, quindi possiamo stare tranquilli. Abbiamo solo qualche uomo in meno perché la nostra economia è un pochettino inferiore, diciamo, per il momento. Però per quanto riguarda il cibo, per adesso ce la stiamo cavando. Bene, bene, stiamo andando discretamente. Qua, vediamo un po', a breve ultimeremo il condizionamento fisico. Credo che andrò a costruire magari in qualche altro luogo, come per esempio magari anche a Pulpudeva, vediamo di migliorare qualcosa. Sempre per quanto riguarda l'ambito bellico, perché abbiamo già costruito tantissimi templi, anche elementi di ordine cittadino, quindi possiamo stare tranquilli da questo punto di vista. Sono ragazzi sicuro di passare anche questo turno. Quindi, come vi dicevo, questi sono un po' turni di stallo, dove non ci sono grandi battaglie, però, come vi dicevo appunto prima, sono importanti per capire poi il seguito e come appunto avverrà, perché la campagna non è che la possiamo solo vincere, può essere che possiamo anche essere sconfitti, se per esempio il computer, non lo so, decide di attaccarci da 100.000 fronti, qui Nicomedia ci attacca, Sparta ci attacca, i barbari ci attaccano, cioè non so cosa fare, però sicuramente la nostra ricerca è stata ultimata. Un'altra incursione, un intrigo politico, non sono riuscito ad assassinarlo, ma mentre cercava di sfuggire il suo aggressore è rimasto ferito. Addirittura è una missione assegnata, recluta un campione. Allora, la nostra città è stata messa a ferro e fuoco da questa maledetta dannata. Io adesso la faccio fuori. Manipolazione, assassinio. Non possiamo neanche ucciderla, niente, un campione ci serve ragazzi. Non possiamo rimanere qua a riparare tutto ogni volta. Quindi la nostra Alessandra può fare qualcosa qui nell'accampamento nemico, un sabotaggio, incita a disordini, appicca incendio a questo fabbro. Avanti, mandaglielo a fuoco, amica mia. Dai, un po' di fortuna anche da questa parte. Ecco, sabotaggio riuscito. Anche voi a ferro e fuoco, così qualche unità non la reclutate per qualche turno. Quindi, con questi soldi che abbiamo, purtroppo non possiamo riparare nulla, purtroppo. Li lasceremo per adesso in fiamme, però magari si ripareranno da soli, credo, col passare del tempo. Intanto stiamo maturando sempre nuove, come dire, stiamo maturando anche nuovi soldini nella sezione economica. Allora, abbiamo finito anche il condizionamento fisico. Per quanto riguarda l'economia, io adesso mi lancerei nella sezione appunto dei prezzi stabiliti. La costruzione di mercante di vino, locanda, entrate, perfetto. Sì, anzi, no, va bene, prezzi stabiliti. Deriva dal tutto il commercio, entrare ovviamente dalle tariffe e accordi commerciali. Forse è meglio l'agricoltura. Vediamo un po'. Ma forse, cioè, sono uguali, ragazzi. Non penso che una sia migliore dell'altra. Però, va bene. Allora, intanto dobbiamo riuscire a capire. Stiamo perdendo tantissimi soldi perché abbiamo reclutato delle nuove unità, come potete ben vedere. Quindi è meglio aspettare. Ad Osseos dobbiamo solo attendere i prossimi soldi per reclutare nuove unità. La situazione però a livello di ordine pubblico è ottima. Forse possiamo alzare ancora di più le tasse. Vediamo. 4, 18. 19. Ecco ragazzi, possiamo anche vedere un pochettino le possibilità dell'ordine pubblico al massimo. Quali sono? Sono queste, che possiamo recuperare tantissimi soldi con appunto la tassazione. Vediamo come va. Vediamo come va con l'ordine pubblico, ragazzi. Sovversione, suddito acquisisce notorietà. Vediamo un po'. Ecco, l'ordine pubblico inizia un pochettino a decrescere nelle nostre regioni, però gli abbiamo fatto pagare un bel po' di soldi ai nostri cittadini, che saranno fondamentali per la ricostruzione. Ritorniamo sul normale, ragazzi. Allora, con questi soldi che sono appunto arrivati, vedremo immediatamente di riparare la nostra cittadina. Vediamo un po' se possiamo. Anzi, io prima vedrei qua come sta andando la situazione. Vediamo se la nostra amica ha rovinato un po'. Ecco, l'hanno addirittura già riparato. Quindi vediamo un pochettino. La nostra amica io la porterei nuovamente qua, visto che abbiamo per adesso fatto del nostro meglio. E con questi dobbiamo eliminare, ragazzi, questo campione. Con questi soldi io non riparerei queste nostre antiche costruzioni, anzi recluterei il campione, proprio, eccolo qua, eccolo qui, un ragazzone degno di nota. Lo reclutiamo, ragazzi, dove? Lo reclutiamo qui, magari, vediamo se c'è possibilità di avere bonus in più. A Odeos lo possiamo reclutare, eccolo qua. Vediamo un pochettino. Fervore militare, 2 ordine pubblico, avventura, dimostrazione di forza, meno 4 morale tutte le unità dell'esercito, oppure assassinio, pretende di suicidare un assassino, raggiro, quest'altro, 10 per movimento, morale per le unità dell'esercito di origine, ordine pubblico province locali, assassinio. Questo potrebbe essere utile, reclutiamolo. Eccolo qua, addirittura abilità marziale.
successo critico. Fantastico, ragazzi. Allora, dobbiamo eliminare questa dannata. La nostra Alessandra, anzi, adesso potrà ritornarsene laggiù per vedere un po' come va la situazione. Gli dei della... Chi è qua che è arrivato? Euripide. Un membro della nostra famiglia ha accumulato una somma di debiti considerevole. Le sue azioni portano disgrazia su di lui e sull'intera famiglia. Paga il debito, non abbiamo soldi, ripudialo. Quest'uomo è una disgrazia, gettiamolo via dalla finestra perché non abbiamo neanche i soldi per pagarli. Allora, quindi vediamo di attendere. Qui come va? Qua va discretamente. Qui in basso, vediamo un po'. Ancora non abbiamo cibo per migliorare la nostra cittadina. Quindi ragazzi, mi sa che dobbiamo per forza rimanere qui. Allora, la situazione è questa. Io adesso mi fermo così vedrò anche le vostre opinioni. Abbiamo 2 eserciti nemici, forse facili da conquistare. Non so cosa fare a questo punto, se attaccarli, difendermi, prendere questo esercito, metterlo qui e creare un accampamento. Ditemi voi. La situazione finanziaria è questa, non possiamo andare oltre. Quindi dobbiamo magari conquistare questa città per riuscire ad avere un prestigio superiore. Purtroppo i tribali sono stati fatti fuori, non abbiamo altre possibilità. Con Sparta stiamo migliorando le relazioni, grazie al cielo. Potete vedere, patto di non aggressione, ancora niente, però siamo... vedi, sono sempre più forti di noi a livello di forza. Con i Geti come siamo messi invece, vediamo. Siamo sul pari, potete vedere, siamo forse leggermente più forti noi, però sicuramente... siamo in guerra e stranamente non hanno attaccato. Con Atene abbiamo già un accordo commerciale, però stranamente, scusate se sono ripetitivo, non ci stanno aiutando. Potete vedere che le loro unità sono ferme in questa cittadina da anni, proprio bloccati qua e neanche stanno venendo a darci una mano nel nord. Comunque ragazzi, la nostra situazione è questa, stiamo andando avanti alla grande, credo. Fatemi sapere la vostra opinione e becchiamoci all'interno del prossimo gameplay. Ciao a tutti!